Bli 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 Il mondo scoprirai Molte cose imparerai Bli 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 Vieni da qui palline! Guardate quante palline colorate! E sapete cos'altro è colorato? Già, questa barchetta blu è gialla! le barche a vela sono spinte dal vento e io soffio come se fossi il vento guardate! che forte! e guardate qui c'è un'altra barchetta questa invece è di colore rosso e giallo ok wow vedete laggiù? ci sono delle uova sotto l'acqua le barche e le palline galleggiano sull'acqua ma guardate laggiù! le vedete? ci sono delle uova verdi, gialle, arancioni e viola penso che dovremmo andare sott'acqua e prendere quelle uova ehi! ci faremo aiutare da questo signore, ok? cominciamo! cominciamo! ok, stiamo per andare sott'acqua si tuffa! si tuffa! wiii! si tuffa! si tuffa! si tuffa! non si può trattenere il respiro molto a lungo bene, andiamo di nuovo e prendiamo l'uovo verde ok guardate! ha preso l'uovo verde wow ok uovo verde ok, adesso prendiamo l'uovo giallo Pronti? Bene, ecco che vado. Salto dalla barchetta. Ehi! Guardate, abbiamo preso l'uovo giallo. Wow, ottimo lavoro. Bene, ancora due uova. Oh, devo tirare su le maniche. Si stanno bagnando troppo. Perfetto, ancora due uova. Andiamo! Andiamo! Un bello respiro! Un bello respiro! Perfetto! Perfetto, si va! Guardate, abbiamo preso l'uovo arancione. Yeah! Perfetto! L'ultimo uovo. Wow! Ancora un uovo. Ed è l'uovo viola. Oh, sarà divertente! Bene! Sei pronto, muratore? Sei pronto? Io sono pronto! Ok, si parte. Trattieni il respiro. Uovo! Wow! Guardate, è l'uovo viola! Wow! È stato divertente ripescare quelle uova dall'acqua. Wow! E guardate, le barchette e tutte le palline colorate. Wow! Oh no! Le barche affondano! Ok, le prendo io. Bene! Ok! Guardate! Perfetto! Ho un retino. Penso che dovremmo togliere tutte queste palline dalla vasca. Pronti? Ah, sì! Quello lì! Gialla! Già! Arancione! Yeah! Rosa! Viola! Wow! Mi ho prese quattro in una volta! rossa e rosa, blu e verde. Altre quattro, rossa e blu, verde e rosa, verde, arancione, verde, arancione e blu, rosa e ultima ma non meno importante viola! Blippi, Blippi, seguimi e vedrai, ti divertirai. Blippi, Blippi, il mondo scoprirai, molte cose imparerai. Blippi! Adesso metto la faccia qui dentro e potrete vedere come sembro quando sono sott'acqua.